Cercasi falco disperatamente. Il falconiere Francesco Favero ha smarrito un falco nella zona fra Santa Felicità a Romano Dezzelino e Borso del Grappa. L'animale, identico a quello che potete vedere nella foto, è di colore chiaro e porta dei laccetti di cuoio alle zampe. Chiunque abbia notizie può contattare il numero in sovrimpressione. Il nostro telespettatore annuncia una ricompensa in denaro a chi darà informazioni utili al ritrovamento.